Ciao! Oggi ho pensato di leggervi i tre piccoli gufi. Una notte si svegliarono e mamma gufa non c'era più. Dove è andata la mamma? chiese Sara. A perbacco! disse Bruno. Voglio la mamma! disse Tobia. I piccoli gufi si misero a pensare. Tutti i gufi pensano molto. Io penso che sia andata a caccia, disse Sara, per procurarci il cibo, disse Bruno. Voglio la mamma! disse Tobia. Ma mamma gufa non tornava. I piccoli gufi uscirono dal nido e si sestamarono sull'albero e aspettarono. Sara su un ramo grosso, Bruno su un ramo piccolo e Tobia sopra un tralcio d'edra. Tornerà! disse Sara. Tornerà presto! disse Bruno. Voglio la mamma! disse Tobia. Era buio nel bosco e dovevano farsi coraggio perché tutto si muoveva intorno a loro. Ci porterà dei topolini e altre cose buone! disse Sara. Di sicuro! disse Bruno. Voglio la mamma! disse Tobia. Stavano lì e pensavano. Tutti i gufi pensano molto. Penso che dovremmo sistemarci tutti sul mio ramo! disse Sara. E così fecero. Ed eccoli insieme, vicini, vicini. Forse si è persa! disse Sara. O l'ha presa la volpe! disse Bruno. Voglio la mamma! disse Tobia. E i piccoli gufi chiusero gli occhi e desiderarono che mamma gufa tornasse a casa. E lei tornò! soffice e silenziosa scivolò tra gli alberi verso Sara, Bruno e Tobia. Mamma! gridarono i piccoli gufi e svolazzavano e ballavano e saltellavano sopra il ramo. Perché vi agitate tanto? chiese mamma gufa. Lo sapevate che sarei tornata? I piccoli gufi ci pensarono. Tutti i gufi pensano molto. Io lo sapevo! disse Sara. Anch'io lo sapevo! disse Bruno. E Tobia disse. Io voglio bene alla mia mamma.